Ora la parola va a Luca Sandri che invito qui sul palco, difficile applaudire col microfono in mano ma sto applaudendo anch'io, Luca Sandri ci leggerà ora un passo da tirar mattina. Continua a venir giù acqua ma non forte come prima, una pioggettina piccola stupisce persino che riesca a bagnare, gli sbandati in gruppetto sono sempre lì fermi in mezzo alla strada aspettare niente e tirano avanti a parlare da ore di roba che sanno a memoria, ne hanno già parlato ieri, l'altro ieri, l'anno scorso, se verrà a piovere più forte si ripareranno di corso sotto le arcate del dalverme e cominceranno a lamentarsi perché piove, basta sono stanco, vado a casa, faccio un ultimo saluto al Duardin a dare un'occhiata a chi c'è e poi mi ritiro, non voglio fare troppo tardi, domani devo essere in forma, la questione è che a quest'ora non mi viene mai ma proprio mai voglia di andare a dormire, finisco per sbatter via le notti sempre allo stesso modo, che notti stronze, senza senso, quando mi risveglio imbranato non avrei mai voluto passarle, da anni così, un giorno o l'altro giuro bisognerà che mi spieghi il perché se ci riesco e quando comincio a far chiaro, che m'accorgo, che vedo che comincio a far chiaro, è come se mi arrivassero delle gran sberle in faccia, che malinconia schifosa, che vomito, le edicole che si spalancano, i bar che si aprono per i cappucci, la gente, quella gente che aspetta un tram alle cinque e mezza con un'espressione da vado a fare il mio dovere, ricominciamo una proficua giornata, facce gialle da malati che sembrano uscite fuori apposta per gridare che è arrivata l'ora seria, basta, chiuso, è finita la notte, come quando sei un tavolo di poker infognato che perdi le suole e salta su qualcuno carogna a chiedere i giri, chi chiede i giri è sempre quello che vince, sono i regolari, quelli che sgobbano regolare, che vivono regolare, che la pensano regolare e come ti fissano, vogliono sapere le precise e oneste ragioni perché sei ancora in giro, di notte si dorme, di giorno si lavora e guai a chi gira al contrario, ognuno si facesse i suoi, ostia, mi dai un passaggio? ci riprova ironico il terroncino quando apro la portiera, è una domanda trappola, concordata con i soci del gruppetto, lo vedo da come mi squadrano, stanno lì, piantati nel mezzo con sfottimenti, in attesa che io dica qualcosa, curiosi, eccitati di sapere come me la caverò con la risposta, invece non fiato, come non avessi sentito salgo sull'alfone con indifferenza calcata, lentamente, quasi che avessero studiato prima tutte le mosse, si vanno a piazzare a un 15 metri dalla macchina e si sono dati la mano a catena per fare barriera, accendo le mezze luci, metto in moto, innesto la prima tenendo la frizione giù, poi tiro fuori la testa dal finestrino senza parlare, muovendola appena in un gesto di domanda, mi dai un passaggio? ripete per sfida il terroncino che si sente spalleggiato e ci tiene a fare la sua bella scena che vale la lunga attesa, tagliti di mezzo barbone, grido, sempre tenendosi per mano il gruppetto dei diseredati fa un passo avanti, un paio di taxisti in attesa all'angolo scendono per scacciare la noia e gustarsi meglio come va a finire, a chi barbone? domanda il terroncino, mi sembra abbastanza chiaro no? dai sgombrare via via via, di qua non si passa, se devi passare vai di là a marci indietro e fanno tutti un altro passo in avanti, ho capito, stasera si sentono cowboy, vedo dentro un paio di pesanti accelerate, poi ricaccio fuori la testa dal vetro, ue ragazzi vi avviso eh, conto fino al 2, non fino al 3, fino al 2, se al 2 non vi togliete di lì io parto va bene? dalla mandria dei cowboy parte una risata stonata apposta, provaci, urla il terroncino che già si vede martire, vediamo se ce l'hai sto coraggio, fa un altro terrone anche lui, avanti avanti, vieni pure, noi stiamo qua, tutti i terroni, ognuno vuol gridare e parti, che aspetti a partire? ci hai ripensato, forza ammazzaci a tutti quanti, ma che è scassato quel rottame, perché non lo vendi? c'ho mille lire, ghignano, urlano, danno fastidio a sentirli, barboni maledeti, perché vengono su tutti qua, nei loro cessi devono rimanere a dormire, con le capre a crepar di fame in pieno sole nella loro lurida bastarda terra ballerina, saranno un dieci metri e vanno avanti a ghignare, a tirar provocazioni, sempre tenendomi in catena, la pistola ci vorrebbe, sparargli addosso a sti straccioni randaggi, adesso avanzano lenti, a piccoli passi, allora, uno, comincio e naturalmente nessuno si sposta, lo sapevo, volete fargli eroi? fatelo, se ne accorgeranno, morire li faccio, due, mollo la frizione e la macchina parte con uno scatto in bestialità, schizzano via tutti come noccioli, gridando insulti di rabbia, ho sentito un colpo secco al parafango, mi volto, sono ormai lontano una trentina di metri buoni, ce n'è rimasto giù uno a terra, freno, accosto al marciapiede, mi fermo, ma tengo il motore acceso, 4, 5 stanno venendo di qua, di corsa, sempre urlando, gli altri sono rimasti attorno a quello che è in terra, in galera ti mando stavolta, grida uno di quelli che sta correndo, li lascio avvicinare per sfregio, fin quasi a toccarla al fone, poi innesto la marcia e riparto di nuovo veloce, dallo specchietto mi godo le facce che scoppiano di odio e i pugni tesi, inutili, volto giù a destra per via Dante, solo un salto dal Duardin, l'ultima grappa e poi Aslofen, pare che si possa fare tutta la via Dante, meno male, finalmente, gli scavi della metropolitana sono un bel casino, buche dappertutto, che si aprono all'improvviso in largo, in lungo, come all'epoca dei bombardamenti, fogne sembrano, scoperchiate per sadismo, via libera tutte le bestiacce che saltano fuori ringraziando, un inchino e via, topi, ratti grossi come bassotti, burdock, tutti in libertà, godete anche voi, e quei ponti di tubi di ferro e di assi soprelevati da un giorno all'altro, ci passi sopra e scricchialano, malefici, a ricordarti che sono lì provvisori, incerti, domani al loro posto c'è una via sbarrata, di qua non si può passare, lì c'è senso obbligatorio, ogni giorno cambia, hai giri e ti incazzi, bestemmi, fai chilometri per voltare un angolo e quando sei arrivato disco rosso devi tornare indietro e ricominciare da capo, diventi matto per trovare la strada giusta, una via d'uscita e loro dritti continuano a scavare, ale, con una frenesia da maniaci, un'ansia di sbatter per aria tutto quanto, per il gusto e l'orgoglio di rifarlo nuovo, e allora sotto con le perforatrici a mitraglia, giorno e notte, sti rumori feroci che ti entrano dentro, e forza, su, sotto con i picconi, i colpi pazzi, i camion grossi come case che sfilano in mezzo agli scavi, bulldozer, macchinoni mai visti di uguali, roba di fantascienza, e scoppi, esplosioni da terremoto che fan ballare ogni cosa, tutta la città è drogata da stasmania di distruggere e rifare, distruggere e rifare, e tutti che sgobbano come negri e maledicono di dover sgobbare, presi come sono dal sospettino che alla fine a cosa è servito? Non deve essersi fatto niente, l'ho appena toccato, una bottarella, un segnetto, al massimo si sarà strappato il vestito, così impara. Grazie. Grazie davvero Luca Sandro.